Musica Musica 50 sinistra piana e molta attenzione destra 2 salta su ponte 70 in sinistra 3-100 sinistra 3-100 sconnessi sale in accenno sinistro in destra 5- sudosso tienilo tieni eh 100 per sinistra 5- sudosso 100 vista in destra 6- sudosso sconnessa bruttina 70 in sinistra 4- e attenzione in destra 4 più allo specchio tienila destra 2 più allo specchio tieni 70 per sinistra 3 sale alla madonnina tienila 50 e attenzione in destra 6- sudosso brutta eh questa matte 50 sconnessi in sinistra 6- sudosso 70 e attenzione in sinistra 3- sudosso scendetieni sinistra 3- sudosso scendetieni e attenzione in destra 2 più sporco tienilo destra 2 più sporco tienilo 50 per sinistra 3- meno alla strada tieni sudosso 100 in sinistra 3-2 tempi sinistra 3-2 tempi e subito destra 3- meno meno no destra 3- meno meno no in sinistra 6 chiude 3 no chiude 3 eh matte in molta attenzione destra 2 sale tieni sporco no destra 2 sale tieni sporco no in sinistra 3 più più no sinistra 3 più più no in destra 6 apri vai no 100 molta attenzione frena frena sul secondo dosso in sinistra 2 alla strada chiude ricordati sinistra 2 alla strada chiude in destra 3 tieni in sinistra 2 sale al palo tieni vai 70 sinistri in sinistra 4- meno meno e attenzione all'albero destra 2 sale gira all'albero destra 2 sale e gira 100 sconnessi e attenzione rimani sinistro per destra 3- meno meno in destra 3- meno meno questa matte in sinistra 4- meno meno sale e attenzione rimani sinistro alla madonna destra 2 più sale tieni destra 2 più sale tieni in sinistra 3 lunga lunga finirei chiude 2 finirei chiude 2 50 per destra 3 chiude sale destra 3 chiude e sale 70 in accenno destro lungo sale 70 in sinistra piena tieni sul muro sinistra piena tieni sul muro e molta attenzione sinistra 2 occhio scalino interno occhio scalino interno subito destra 3 in sinistra 3 più 2 tempi in destra 3 vai gira destra 3 vai gira 100 per destra 5- in accenno sinistro destra 5- in accenno sinistro e rimani destro per sinistra 4- tieni destra sinistra 4- tieni in accenno destro in accenno sinistro e attenzione rimani destro in sinistra 2 più sub rail gira sinistra 2 più qua giù in destra 3 più più vai qua giù sinistra 2 più su rail gira in destra 3 più più vai apre 100 e rimani destro in accenno sinistro destra 3 più più vai accenno destro in accenno sinistro per destra 3 30 rimani sinistro per destra 3 chiude destra 3 chiude matte in sinistra 3 più più sinistra 3 più più in destra 3 apre vai 70 per destra 3 più più destra 3 più più in sinistra 5 e molta attenzione rimani destro per sinistra 2 gira sul rail sinistra 2 gira sul rail 30 e attenzione destra 3 meno in subito destra 2 chiude vai destra 2 chiude e vai in accenno sinistro e rimani sinistro per destra 3 al palo tieni 70 in destra 5 vai 150 in accenno destro in sinistra 5 meno meno e molta attenzione ritarda sinistra 2 sale sul muro tieni a fine per destra 3 meno meno chiude 70 in sinistra 2 più lunga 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 2 30 per destra 4 meno meno lunga lunga al palo diventa 3 al palo diventa 3 50 in destra 3 più 70 in accenno sinistro destra 3 più questa in accenno sinistro 70 in destra 5 meno meno destra 5 meno meno e rimani destro per sinistra 3 meno meno gira subito destra 3 apri vai sinistra 3 meno meno gira subito destra 3 apri vai 150 molto attenzione in sinistra 2 sul rail apri vai sinistra 2 sul rail apri e vai 150 e attenzione rimani sinistro per destra 3 apri destra 3 apri in destra 6 lunga lunga 70 in sinistra 5 meno meno e molta attenzione rimani destro per sinistra 2 gira sinistra 2 gira sul rail tiene a fine piella in destra 3 più tiene a fine e attenzione in sinistra 3 meno meno sinistra 3 meno meno in destra 3 chiude in sinistra 3 tieni sul muro e attenzione in destra 2 chiude destra 2 chiude in sinistra 3 più più lunga 30 e attenzione in destra 2 più più tiene a fine destra 2 più più tiene a fine 200 e rimani sinistro per destra 4 meno meno tieni destra 4 meno meno tieni eccola destra 4 meno meno tieni in sinistra 6 piena vai 100 in sinistra 5 meno meno per destra 4 meno meno 70 70 poi in sinistra 4 meno meno 100 in destra 4 meno meno lunga lunga e molta attenzione rimani destro per sinistra 2 più gira sul rail sinistra 2 più gira sul rail 30 in destra 2 più più subito sinistra 3 meno meno apre vai sinistra 3 meno meno apre vai 150 non esagerare Matte in attenzione sinistra 3 meno meno sconnesso sporco sinistra 3 meno meno sconnesso sporco attenzione rimani sinistro per destra 2 gira apre 50 in destra 6 vai 70 in destra 4 chiude al segno destra 4 chiude al segno e attenzione rimani destro per sinistra 2 più più gira anche questa in destra 5 chiude 70 in sinistra 3 meno meno sinistra 3 meno meno 50 per destra 3 più più destra 3 più più questa Matte e attenzione in sinistra 3 meno sconnesso sconnesso eh 150 in destra 4 lunga lunga frenala un pochino destra 4 lunga lunga in sinistra 6 lunga apre vai molta attenzione Shikan entra sinistra Shikan entra sinistra in destra 4 lunga lunga 70 molta attenzione inversione sinistra scende inversione sinistra scende scende Matte bravissimo bravissimo 100 molta attenzione rimani sinistro per destra 3 gira scende bravissimo Matte destra 3 gira scende 70 in sinistra 4 meno meno sinistra 4 meno meno in destra 3 lunga lunga tienila destra 3 lunga lunga tienila e molta attenzione rimani destro per sinistra 2 e la zebra tieni sinistra 2 e la zebra tieni rimani destro sinistra 2 eccola rimani destro per sinistra 3 sfiora su un muro sinistra 3 sfiora su un muro in destra 4 vai 100 in sinistra 5 sfiora su un muro in acceno destro lungo molta attenzione sinistra 2 meno e subito chicane entra sinistra ecco la sinistra 2 meno e la chicane frena qui Matte bravo frena eh occhio bravo rimani destro per allo specchio sinistra 2 tieni sinistra 2 tieni in destra 3 tieni scivola tanto eh Matte sento destra 3 tieni in sinistra 3 lunga tienila e molta attenzione destra 2 2 tempi destra 2 2 tempi 1 e 2 in accenno sinistro diventa sinistra 3 sinistra 3 o eccola in destra 4 diventa 3 destra 4 diventa 3 in sinistra 4 più lunga sinistra 4 più lunga in destra 5 lunga vai molta attenzione in fondo ritarda destra 2 al vuoto tieni destra 2 al vuoto tieni piella eh bravo in sinistra 3 lunga lunga apre vai sinistra 3 lunga lunga apre vai bravissimo Matteo bravo Cicci grazie a Kung Grazie per la visione! Grazie per la visione!